e sapete da cosa lo riconoscete tutti? ah le scarpe, si è vero, è vero guardi ci sono un occhio appannato dove sta Alessandro? è vero bella, bella bella, bella bravissimo bella Alessandro era fuori gioco era fuori gioco troppo ci segna io guarda però io fai io la faccia mi sento mi sento la faccia mi sento questo è la faccia io ho fatto questa la faccia io ho fatto Grazie. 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 Grazie a tutti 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 Tutti Grazie a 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 tutti